benvenuti a una nuova puntata di Attenti a quei due. Io sono Davide. Io sono Marco, ciao a tutti. Bene, oggi è una puntata speciale con un ospitone che voglio introdurre con un verso di un poeta americano, Whitman, che diceva: Capitano o capitano, Giorgio Vanni. Ciao ragazzi. Ciao, benvenuto Davide, ciao, Giorgio. Marco. Sono andato in ordine alfabetico, fino lì ci arrivo. Ciao ragazzi, vi faccio salutare anche dai ragazzi che sono qua. Saluta Charmander, Rispetto, poi massimo rispetto. c'è lui, Vegeta. Bellissimo. Poi c'è lui, è un po' infiltrato lui, vi saluta anche lui. Ciao ragazzi. No, è graditissimo. È un po' un infiltrato, e poi c'è il mio preferito, il mio super preferito. Scusate, è lui che è Zoro. E Zoro è il mio preferito. E devo incollare il manico della spada perché si è rotto, perché tutte le volte che lo giro. Ciao a tutti ragazzi, che bello. Ciao, Bella benvenuto qua. Giorgio. Va benvenuti anche a voi. Abbiamo con noi quindi un'istituzione, cioè Davide, stavolta abbiamo un mito veramente universale, non lo so. non lo so. No, hai ragione. Forse Hai ragione. Ho realizzato no, ragazzi, il non sogno esagerate. della mia infanzia. Esatto. Ma rompiamo subito il ghiaccio. Ok, Giorgio, quindi tu sei musicista, cantante, Sì. hai avuto una carriera, cioè il pubblico ti conosce come il cantante delle sigle dei cartoni animati, sei l'uomo dei cartoni, potremmo intitolare così la puntata, l'uomo dei cartoni. Sì. Ma non li do però, non li do i cartoni, sono buono, sono buono. Davide, questo mi tranquillizza. Li musico, ovviamente bisogna sempre ricordare, lo ricordo io, ma anche voi credo che lo ricordate, che tutto quello che ho fatto, tutte le sigle dei cartoni animati, le condivido con l'ammiraglio Max Longhi, che in questo momento è in studio sotto a lavorare, a fare appunto, a continuare i nostri progetti eccetera eccetera, e che ama molto molto la vostra terra, la Sardegna. come me d'altronde come me. Wow. Cioè iniziamo a ragazzi, da uomini di mare Marco, non ci si può aspettare altro che amore per infatti, appunto. Marco, mi inviti al Poetto? Andiamo al Poetto a mangiare i gamberi, dai. O il Ricci. o i ricci di mare. Cioè, ma vedi Davide, è simpaticissimo, non possiamo fargli neanche domande scomode, perché lui già si è posto super simpatico, che faccio? Cioè... Ma fammi una domanda scomoda. No, aspetta, ti dico subito, vabbè, quindi tu musicista, cantante, il Giorgio Vanni prima dei cartoni animati, ecco, questo che mi interessava subito sapere, ad esempio, quando l'approccio, ad esempio, a una canzone pop, e invece poi pensare una sigla di un cartone animato, ecco la differenza, c'è una differenza? No, uguale identico ragazzi, uguale identico. Okay. Perché what is my destiny? I can be lonely one turning down. Cioè, capisci? Uguale, identico. E poi ci metti ovviamente i testi, cioè le parole che descrivono la dimensione, descrivono il concetto, la storia del cartone animato, e magari non descrivono una situazione d'amore oppure di vita. Per noi, scusate, per noi non cambiava niente, non è cambiato niente, tanto che molte delle nostre canzoni, alcune in particolare, sono state, per esempio What's My Destiny Dragon Ball è stata addirittura remixata dal team di Gigi D'Agostino e riproposta dance in tutta Europa, ed è andato proprio come pezzo pop, ecco. Nessuna differenza. E prima delle sigle dei cartoni animati io ho fatto un paio di dischi, uno da solo e uno con i Tomato, un gruppo, il mio primo gruppo. Vedo che annuite, per cui grazie che vi siete informati eccetera eccetera. No, non c'è differenza, come per esempio l'ultima, non so se avete seguito, spero di sì, Hearthstone, siamo gli eroi, c'è una luce nella notte che ci guiderà, è un pezzo pop, o My Hero Academia. Io mi stavo già infogando, Davide. Esatto. Come ha accennato, veramente stavo... Io mi sto trattenendo un sacco perché non... Dai, slacciati almeno l'ultimo bottone. Perché... Tu che puoi, Davide, tu che puoi. Dai, va bene. Sotto richiesta questo e altro. Dai, parto subito io. Io ho una domanda da sognatore.
Cioè, Sì. nel momento in cui tu ti trovi a fare una sigla per un cartone animato, che materiale ti viene dato? Cioè, ti danno tutto il cartone che poi tu ti guardi o Allora, un'idea? no, allora, di alcuni non dico che abbiamo visto. Poi, allora, devo premettere una cosa. Io non faccio le sigle dei cartoni animati perché mi piacciono. A me piacciono tantissimo i cartoni animati, io sono un nerd, mi piace tantissimo la fantascienza, ma faccio le sigle dei cartoni animati perché a un certo punto Max, l'ammiraglio Max Longhi, che aveva già arrangiato 3 sigle di cartoni animati fatte dal grande Piero Cassano, nostro grande amico, produttore di Eros Ramazzotti, mi ha chiamato e per quello lo faccio, cioè Ok. perché faccio musica, ma comunque a me piacciono un casino i cartoni animati, per cui tutte le volte che ci mandavano i DVD, le videocassette dei cartoni animati, ovviamente da visionare, dai quali ispirarci, tutte le volte noi leggevamo le sinossi, i riassunti per i personaggi, le storie, eccetera, eccetera, guardavamo i DVD e le videocassette e ragazzi, le abbiamo restituite tutte. No. Che comunque Abbiamo delle robe fighissime. importante. No, anche perché Mi perdonate se bevo un No, ma goccio figurati. perché tutto il giorno che parlo è... No, anche perché parlando con Marco abbiamo, cioè, tra le tue tanti, diciamo, traguardi, c'è anche, come posso dire, riconoscimenti che c'è da farti, c'è stato Sì. anche quello di una collaborazione con Laura Pausini. Sì, io e Max abbiamo scritto un pezzo, abbiamo scritto tante canzoni anche piuttosto importanti. Per Laura in particolare, grazie Davide, si vede che ci segui. Vediamo Te l'ho Marco, detto io, però non è giusto. No, Io ero tutto contento del merito. No, studiato. Sai che non mi ricordo come si chiama? Nuove Verità? Com'è che si intitola? Sai che ne abbiamo fatte così tante. Vabbè, sì, abbiamo fatto una canzone per Laura Pausini che ha cantato insieme ad Alanis Morissette in un concerto. Per cui, yeah, artiglio. No, abbiamo fatto tante canzoni. Abbiamo scritto per Mietta, abbiamo scritto per io ho scritto per Miguel Bosé, Eugenio Finardi, tante canzoni. Abbiamo scritto e prodotto più arrangiato Max Longhi, l'ammiraglio Max che io ho scritto insieme a Max canzoni anche per il grandissimo, forse non vi dirà niente, ma è veramente, è come se fosse Vasco Rossi, Claudio Baglioni in tutto il mercato sudamericano, Riccardo Montaner, e abbiamo anche una nomination ai Grammy, al Latin Grammy. Complimenti, sì, il brano per la Pausini, Buone Verità. Buone verità, non nuove verità, buone Verità. Pensa a te. Ma che figura di merda. No, scusa, ma si può vabbè, dire. una lettera, l'hai fatta apposta? L'ho fatta Esatto. apposta Così. per vedere se Marco era attento. Allora, e quindi poi Giorgio, chiaramente sempre per le sigle dei cartoni, ecco, mi chiedevo, sono cambiate nel corso dei decenni? Sì. Anni 70, 80, 90, 2000, adesso siamo musicalmente credo che sia evidente perché Certo. senti le sonorità. Certo. A livello di testo oppure di approccio, come... Allora, prima di tutto di approccio musicale. Alessandra Valeri Manera, che ha scritto la maggior parte dei testi delle sigle dei cartoni animati, produttrice, grandissima professionista, siamo grandissima amica, produttrice di Cristina D'Avena, mia di Max e di alcuni altri, perché non ci siamo in tanti per quanto riguarda le sigle dei cartoni animati, solo i migliori. No, a parte questo, però stavo dicendo l'approccio, il cambiamento. Ecco, Alessandra per esempio con noi è cresciuta anche lei, se si può dire che è cresciuta, perché ripeto, grande professionista, e sicuramente ha cambiato, cioè sono cambiati un pochino i testi, le modalità, il modo di fare i testi, seguendo anche il cambiamento musicale che è avvenuto assolutamente. Noi abbiamo introdotto il Tuntunz, cioè la cassa in 4 bella evidente, e Alessandra scrivendo i testi insieme, anche perché alcune cose, alcune idee, alcune frasi arrivano anche dalla mia testolina, appunto si è adattata molto molto bene al cambiamento musicale. Ecco, vi ho fatto un pippotto, ragazzi. No, il tutto è che poi è facile, diventato un po' il tuo marchio di fabbrica. Certo.
Io continuerei su questo filone chiedendoti se è più difficile scrivere oggi, anche perché con Marco abbiamo riflettuto diverse volte sul fatto che i cartoni animati prima avevano un'atmosfera diversa, cioè era concesso molto di più. E Certo. ultimamente, leggendo quella anche per la comicità, l'ironia, si va sempre incontro al politicamente corretto, non posso fare quella battuta. E nei cioè nelle sigle, come ti senti ingabbiato un po'? O comunque sia bisogna No, fare. no, per niente, ma proprio mi lascio andare, cioè mi lascio andare, ci lasciamo andare, io, Max, e poi devo parlare anche del nostro nuovo, di due collaboratori molto forti, molto importanti. Uno è Daniele Cuccione, scusate, il portone ha sbattuto in un modo pazzesco, devono Figurati. ancora, scusate a tutti, scusate tutto, mi chiedo scusa a tutto il pubblico. No, stavo dicendo, no, non ci sentiamo ingabbiati, ovviamente dobbiamo stare attenti magari a non usare dei termini che non sono consoni alla spiegazione del cartone, cioè alla canzone, ma non ci sentiamo assolutamente ingabbiati. Ah, stavo dicendo di due nostri collaboratori che voglio nominare, uno è Daniele Cuccione, Daniel Tech, che produce insieme a noi con la frusta dell'ammiraglio Max, la supervisione dell'ammiraglio Max, e poi Alessia Spera che scrive insieme a noi i testi, molto molto brava. Ottimo, ottimo. Cioè, come tempi, io continuo così. Vai, tranquillo. Quanto tempo ti richiede una sigla? Cioè, vi Ma, richiede, poi io parlo a te, ma è rivolta a tutti, ovviamente a tutto il. dipende, ragazzi. Di solito siamo piuttosto veloci. Non so, l'ultima, scusatemi, l'ultima canzone, più o meno sigla che abbiamo fatto, cioè non è proprio una sigla, è una canzone che abbiamo fatto, però la puoi considerare sigla per il Polyquiz, cioè abbiamo fatto una canzone per il Polyquiz su Hearthstone. Hearthstone, non so se conoscete il videogioco, se non lo conoscete fate finta, dite una bugia che lo Sì, conoscete. sì, lo conosciamo. Hearthstone è una Io figata. conosco. No, è una figata, abbiamo fatto questa canzone, ci abbiamo messo 2 giorni. Per il Polyquiz. Il Polyquiz cos'è? Praticamente sono degli eventi live su Twitch condotti da Mattia Negri, chiamato Poli. E appunto fa questi eventi a tema Hearthstone, il gioco, il videogame. Ci ha chiesto una canzone su questo tema, l'abbiamo fatta in 2 giorni, l'abbiamo fatta. Ma è venuta boom così, cioè, anche come per esempio anche My Hero Academia è venuta boom. Vedi, Davide, boom, e le cose succedono, non è che No, stai. sapete cosa mi aiuta negli ultimi anni? Mi aiutano tantissimo le frasi in italiano. Cioè, noi siamo partiti, per esempio, My Hero Academia, noi siamo partiti da voglio guardare in faccia, io sono partito da voglio guardare in faccia il mio destino. Ok? Era già voglio guardare in faccia il mio destino, perché la storia che chiamava questo, come What's My Destiny in Dragon Ball, cioè si fa cantare What is my destiny? Non piangere, Davide, dai, non Sì, no, piangere. Hai visto gli occhi lucidi di Davide, veramente. erano quelle taspidi nell'occhio, Io però scusate. vorrei interrompere questo momento commovente perché Sì. non so se. Allora, Giorgio, io mi sono permesso nel mio piccolo di scrivere una sorta di ritornello, come se fosse Sì, il ritornello di un cartone animato, nel mio piccolo. Non so se Laura Pausini poi mi contatterà, questo non lo so. sì, sono sicuro. Non so se queste righe sono nate da un boom che mi è venuto così nel pomeriggio, non lo so, però io mi permetto di inviartele e se Va tu bene. volessi, la Qui butto sulla lì, mail. la butto Certo. lì, proprio in maniera, volessi canticarla con una melodia di tua invenzione, quello che Ci vuoi per me. provo, ci Davide, hai proviamo, ci sentito? Ha detto proviamo. ci provo, io veramente svengo. Io, io- io mi, Allora è io mi- arrivata, intanto è arrivata, eh. io mi scuso da parte di Marco, intanto. No, scusati Davide, vabbè, io ci provo, ci provo. Allora, podcast, attenti a quei due. Allora, ricomincio perché nello scrivere, podcast, attenti a quei due, attenti, Davide e Marco sono pronti, l'intuito non ti tradirà, mi ricorda qualcosa, l'intuito non ti tradirà, ascolta il miglior podcast. Podcast. Ragazzi, ma qui però qui è Qui si, forte, si Hai realizza. intravisto del talento da lontano, vorresti fare. A parte il fatto che io farei tu, come dice Max, ma cavoli, ma tu faresti tutto ska e reggae.
Infatti, podcast, attenti a quei due, attenti, Davide e Marco sono pronti, l'intuito non ti tradirà, ascolta il miglior podcast, e ascolta il miglior podcast, per esempio, è una frase che devi un pochino più strutturare musicalmente, perché ascolta il miglior podcast, lo dico a tutto il pubblico che ci sta seguendo e che ha voglia di comporre, che ha voglia di scrivere. E innanzitutto deve anche ascoltarci. Infatti, appunto, anche perché si perdono il segreto. E poi bisogna ascoltare. Posso parlare del The Ciurma Show a proposito del pubblico che ha voglia di fare, di esibirsi, che voi conoscete? Tra l'altro ci prendi tu controgamba, perché era una domanda che abbiamo fatto. No. Quindi... No, fate voi la domanda. No, è giusto. No, adesso... No, il The Ciurma Show, ragazzi, mi rivolgo non a voi due, perché immagino che lo sappiate, perché insomma, mi rivolgo a tutto il pubblico che ci sta guardando e ci sta ascoltando. The Ciurma Show è uno show nuovissimo che abbiamo pensato, io, l'ammiraglio, i nostri collaboratori, Gabro Nicolosi, il regista fantastico, creatori di Alpacop, un cartone animato fantastico per cui noi abbiamo fatto la sigla, poi Federica Paradiso, la nostra social media manager, Daniele Cuccione, Elisabeth Gagliardi che fa i meme per noi, e Alessia Spera, i nostri collaboratori. Con i nostri collaboratori abbiamo creato questo show. Perché abbiamo creato questo show? Perché nel primo lockdown io ho fatto molto jukebox nelle dirette. A un certo punto ho detto, ma cavoli, basta, io non mi devo esibire. Perché vedo che ci sono tantissimi ragazzi che hanno voglia di esibirsi, cantare, ballare, suonare uno strumento, recitare, insegnarci qualcosa sul fai da te. Allora abbiamo creato questo Ciurma Show, dove appunto ogni puntata che va in onda la domenica alle 18:30, in ogni puntata si esibiscono 5-6 ragazzi partecipanti, non concorrenti perché non è una gara, si esibiscono appunto cantando, suonando, eccetera eccetera, e sta diventando veramente, a questo punto, io non so quando andrà in onda questo podcast, però a questo punto siamo arrivati alla 4ª puntata del The Ciurma Show, però io credo che andremo avanti, ne faremo un'altra edizione, perché i partecipanti sono tantissimi. Ragazzi, pubblico, scriveteci, andate sul mio Instagram, troverete le mail, scriveteci, perché faremo anche un'altra edizione. Partecipate al The Ciurma Show per cantare, suonare, ballare, recitare, insegnarci qualcosa e far di conto. No, scherzavo. Che tra l'altro non sono stato pagato per dirlo, ma è davvero una figata. Grazie, sì, no, guarda, ma perché i ragazzi... Vabbè, poi bisogna vedere se sei stato pagato o no. No, però... è vero. No, sono io che vi sto chiedendo di mandarmi un po' di pecorino sardo, di Malloredus, io sono impazzisco, di Malloredus, Seadas, eccetera, eccetera. Quindi tu hai un legame forte con la Sardegna, Giorgio? Sì, ho il legame forte con le due isole principali d'Italia, la Sardegna e la Sicilia, fortissimo, un legame molto forte, così forte che, grandi amici sardi come Antonio Galbiati, il povero Andrea Parodi. Antonio Galbiati siamo amicissimi, è un grande autore, lui è veramente un grande autore, ha scritto delle canzoni bellissime appunto per Pausini, per Ramazzotti, tanti amici sardi, tanti amici siciliani. Daniele Cuccione è del Trentino, no, è siciliano. C'è qualche canzone sarda che ti ha negli anni appunto lì? No, assolutamente no, proprio nessuna. Questa è la canzone più bella del mondo, ragazzi, e l'ho cantata insieme, cioè eravamo non in dici locale. Sempre così, vero? No. Ok. No, è una bellissima. No, e l'ho cantata insieme e ho avuto l'occasione in un locale di cantarla insieme ad Andrea Parodi. Non potrei posare amore a coro, pensando a Tieso ed ogni momento, non istesi in tristura prendaro, né in dispiacere o pensamento. T'assicuro che ti sono bravo. Scusate, non me la ricordo bene gli accordi, da un po' che non la faccio. Cattamo forte, tamo, eccetera, eccetera. Questa è la canzone più bella del mondo, ragazzi. È bellissima. Io
Stavolta non mi sono commosso, ma io quando la canto veramente mi commuovo, mi ricordo di Andrea, un incontro bellissimo con Itazenda, Sì. tante cose. Cioè, Vabbè, tante non ti sei cose. commossa perché c'era Davide, ti No, guardava, quindi è normale, no. cioè. No, Però Marco, scusa, ma stai coprendo il mio personaggio preferito. Devi spostare. Ecco, bravo. Ok. Marco, stai facendo arrabbiare l'ospite? No, Me ne vado, questo accidente, no. cioè, non ho capito. Bello. No, è No, molto piacevole. io Vi adesso ringrazio. vorrei rompere questo momento perché abbiamo ascoltato una bella canzone, però vorrei parlare di cose brutte. No, vabbè, però. Dai, Sì, ci sta, ti è ci preso sta, ci sta. così. Tra Esatto, l'altro siamo in un periodo della vita, dell'epoca della storia dell'umanità che è bellissimo, per cui... quindi perché non parlare di cose brutte? Giorgio, allora, è mai capitato nella tua ormai carriera di trovarti dinanzi a un cartone brutto, un'idea brutta e rifiutarla perché faceva letteralmente schifo? Così. Abbiamo rifiutato, non dico quale e non dico... no, e dico il perché, non Ok. perché faceva schifo, ma perché abbiamo preferito, abbiamo fatto una sigla per un cartone, a un certo punto io e Max ci siamo guardati in faccia, abbiamo detto no, questa cosa qua non va bene, non è adatta a questo cartone. Allora l'abbiamo lasciato perdere, abbiamo rifiutato. Ci siamo rifiutati. Però, ragazzi, vi dico una cosa, che bisogna veramente avere la possibilità di rifiutare il lavoro, perché non è una cosa, cioè non dico che non è una cosa bella, ogni tanto dici no, non va bene, non è adatta a questa cosa qua, la rifiutiamo, però devi arrivare, devi poter rifiutare questa cosa qua, nel senso io dico a tutti i ragazzi che si approcciano al lavoro di magari mandare giù qualcosina per formare l'esperienza, cioè di mandare giù magari qualche rospetto, cosa che abbiamo fatto anche io e Max, per formare l'esperienza, ma comunque quando si parla di musica è sempre una cosa positiva, è sempre una cosa super. Anche perché c'era un filosofo diceva che la libertà sta nel dire no quando si vuole. Ah, Quindi certo, assolutamente. Beh, ma ci siamo rifiutati anche di fare alcuni concerti, alcuni spettacoli perché non avevamo la garanzia di strutture che potessero dare, ma a parte a noi, a me e a Max, ma al pubblico. Cioè noi quando facciamo uno spettacolo, io voglio salire su un palco che possa essere un palco, ragazzi, che abbia, come si dice, che sia degno della mia ciurma. Se è una cagata di palco, allora scendo, prendo la chitarra, mi metto in mezzo ai ragazzi e suono, e già va bene così. E così è meglio. Però io voglio dare il massimo, vogliamo dare il massimo io e Max. Devo dire che io e Max a volte abbiamo sacrificato una parte, lo dico proprio tranquillamente, una parte di cachet investito in certe occasioni per avere delle cose tecniche che potessero essere degne del pubblico che abbiamo. È sì, vero, non voglio fare il figo, però è vero. Devo dire che Max in questo è molto, cioè lui preferisce magari guadagnare un po' meno, però avere come si dice, dare al pubblico un'immagine, una struttura di spettacolo più figa. sì, la qualità prima di tutto, poi Sì, beh, effettivamente. anche perché chi c'è davanti ama quello che facciamo, ci vuole bene, per cui ha il diritto, e noi io voglio vedere al di là del lavoro, certo il mio lavoro, devo guadagnare, io guadagno con questo con il mio lavoro, però va bene, ok, abbiamo costruito, abbiamo guadagnato qualcosina, però la cosa veramente più bella in questo momento è proprio il sorriso, il vostro sorriso che dice che figata sto spettacolo, grazie Giorgio, grazie Max, e questa è una cosa molto importante per noi. È per questo che a volte rifiutiamo anche. Wow. Hai visto che carica Davide? Cioè, Giovanni Sì, esatto. è energia allo stato puro. Del resto, Giorgio, quando nelle tue sigle Sì. c'è sempre l'elemento energetico, in fogo,
è sempre chiaramente predominante, come deve essere, giustamente, perché la sigla Certo. deve veramente, il ragazzino deve caricarsi a Beh, è 1000. quasi il 70% del cartone. Io molti cartoni animati non li ho visti perché la sigla, che non era fatta da Giorgio, faceva schifo. Cioè, veramente, è arrivato a questo punto, Davide, davanti, cioè, Oh, queste se siamo ti assisti a parte la questo. sigla a Moggia, sei lì che fai cos'è sta cosa? Beh, questo è vero. Adesso io non voglio giudicare assolutamente. Premetto che Dragon Ball Super, la sigla di Dragon Ball Super giapponese, non è una cagata, non è male, non è male, Ecco, volevo chiederti, assolutamente. chiaramente, Sì. ti piacciono le sigle giapponesi? E inoltre, mi collego, ho notato sempre nelle sigle giapponesi dei cartoni, ad esempio, la sigla iniziale si infoga, carica, 1000, Sì, eccetera. sì. Poi la finale c'è sempre, che so, un mezzo malinconica o comunque più tranquilla, più Sì, soft. sì, Eh, ci sta perché è finito l'episodio, perché magari la fine dell'episodio appunto è una fine, magari si sono dati un sacco di mazzate, cioè per ecco, cui, a te non so, piacciono quelle giapponesi e quando fai una tua serie dici, al- la faccio più alcune, bella, no, sicuramente. alcune giapponesi mi piacciono moltissimo, però io vi voglio far vedere una cosa qui in studio, che il Si può capitano vedere. il capitano, sì, che si può, il capitano e l'ammiraglio hanno fatto anche qualche successo in Giappone. Per esempio, non so se vedete, No, eccoli vabbè. qua. Hai capito? Qui siamo noi andati in Giappone a fare un grossissimo, è stato un grandissimo successo. Questo è un pezzo pop di questa boy band, e poi abbiamo fatto anche una produzione di Energy, di dance molto forte. Però i giapponesi sono molto forti, fanno delle cose molto molto belle. Non mi ricordo bene, credo che sia la sigla di Dragon Ball GT, quella giapponese. Non me la ricordo. Comunque mi aveva colpito e dovevo dimenticarmela la melodia perché magari mi avrebbe influenzato. Poi Quindi come testo è più facile ricordare le canzoni sarde, perché comunque Vabbè. puoi mettere... Però le dico, giapponesi un attimo, c'è no, un... però sapete che il giapponese, scusate che sposto eh, Charizard, sì, infatti, e Ma ci pensi, infatti, Davide? Questo è l'uomo di Pokémon, Dragon Ball, One Piece. Cioè, ragazzi, Sì, sì, è la causa di tutti i soldi che ho donato alla Nintendo. vabbè, ragazzi, hai qui visto? c'è. Cosa ti sta mostrando, Davide? Sì, Pikachu. No, Hai mamma mia. visto? Ta- Non se li hai fatti per per il nostro podcast, cioè ce li aveva già. No, no, sì, Ce li cioè, aveva io già. qua ho un drago pazzesco, il drago di... Ma no, perché mi piace moltissimo. Poi vabbè, c'è una tatuatrice molto brava. No, vabbè, comunque io amo le cose che faccio. Ripeto, non faccio le sigle perché mi piacciono i cartoni animati, però i cartoni animati mi piacciono tantissimo. Faccio le sigle come appunto vi spiegavo appunto perché Ecco, Max ha iniziato a farle. siamo arrivati proprio qua, mi permetti di lanciarmi, ma Vai, tu, cioè incontrarti è un sogno che portiamo da sì, quando siamo bellissimo. bambini. Dai. Ok, perché poi, non Babbo esatto. Natale, un attimo. Meglio di Babbo Natale. Ma Beh, Giorgio Vanni bambino, quando era piccolo, sapeva che sarebbe diventato Giorgio Vanni di oggi? Ecco, cosa no, voleva essere? no, Giorgio Vanni sapeva, stavo ascoltando e stavo disegnando, vi sto ascoltando. No, sapeva che voleva fare musica, voleva comunicare attraverso la musica. Però vi voglio dire una cosa, ragazzi, non vi mettete a piangere, però Giorgio Vanni è molta energia, questo sicuramente. Ho energia ed energia arriva da voi, tantissimo, tantissimo. Però ci sono dei momenti anche di merda per Giorgio Vanni, Cioè, adesso scusate il termine, cioè non è che sono sempre a 3000, sono anch'io triste, ho delle giornate no, sono anch'io angosciato su certe cose, eccetera, eccetera. No, No. continua, Ciccio. Non ti No, preoccupare, no. come se Io ho non ci appena fossi, No, scoperto che siete una anche bella come se non coppia. ci fossi. No, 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 però nel senso allora, no, però appunto non vorrei che passasse che Giorgio Vanni è per 24 ore, che bello, che figata. No, non è così. Vabbè, ma è ovvio, scusa, quando due ragazzi che ti stimano, che mi stimano, come voi, che sanno tante cose su di te, è normale che esce energia, è normale che
tu vai davanti a 2000 persone che gridano, cantano le tue canzoni, ti vogliono bene, ti vogliono abbracciare, è normale che ti arriva l'energia, no? Cioè è normale questa cosa qua. Poi dopo ci sono poi vabbè, la mia vita, a parte un periodo abbastanza duro della mia vita, di infanzia e dell'adolescenza, io ho perso abbastanza presto i miei, ecco, questa cosa qua, che però mi hanno sempre dato grande energia, mia madre con la musica, mio padre con la musica, però li ho persi abbastanza presto. Ecco, questa cosa qua magari ogni tanto, non magari, ogni tanto ritorna, come in tanti di noi, ok? Però io sono fortunato, ho 2 figli, ho la musica, ho voi, una famiglia, mia moglie, per cui cioè, questo mi rende fortunato, però c'è anche un Giorgio Vanni che certe volte è abbattuto. Come è giusto che sia, siamo esseri umani. Infatti, Hai visto Davide, ci ha fatto anche un complimento, siete voi, ci date la carica. Ma certo, ma non voi due, non voi due. No, io volevo ritagliare il frame, ma non lo so, mandarlo a tutti, tipo tu non sei nessuno, io gioco. Giovanni. No, a me fa un po' impressione questa cosa qua, vi dico. Ah, ma cavoli, ma sei così disponibile, ma perché non dovremmo esserlo? Cioè, perché dovremmo... Cioè, a me piace... E anche con Davide, poi è incredibile. Scusa. No, nel senso, perché non dovremmo esserlo? Ecco, è ovvio che se sono in bagno e c'è uno che sfonda la porta perché vuole se sono in bagno e sono seduto sul water e uno sfonda la porta perché vuole fare un selfie insieme a me, ecco, quella è una situazione, capisci? Davide, visto, te l'avevo detto, quel piano, quel progetto, abbandono. Oh, Marco, però te l'ho messa lì così, sul piatto d'argento, te l'ho messa proprio... No, però così, quando mi dicono sei disponibile, ma cavoli, se non sono disponibile con chi mi vuole bene, cioè, è assurdo, insomma. Normale. Poi io capisco comunque tanti miei colleghi molto, molto più famosi, perché la mia fama, diciamo che la mia popolarità esiste da quando il web riesce a far arrivare le facce anche di chi è dietro le quinte, come me. Ecco, devo dire che alcuni miei colleghi molto, molto, molto più famosi, ovviamente, cioè, allora, le produzioni che abbiamo fatto io e Max sono super famose, ovvio, super famose. È la mia faccia che è meno conosciuta, però dico che... Adesso ti lancio una bomba perché bisogna aggiornare la pagina Wikipedia, Giorgio. Non lo so, non so neanche di chi si occupa della pagina Wikipedia. Cioè bisogna fare, anche perché noi tra l'altro che ti seguiamo sappiamo un po' quello che hai fatto e tra l'altro non risultano riconoscimenti, non c'è nulla, c'è una pagina... Ma sai che non me ne frega niente, cioè non è che... perché hanno scritto anche delle cagate su Wikipedia, cioè delle robe... Non lo so, magari lo vedremo. Noi lanceremo salutiamo Wikipedia, io mi dissocio da eventuali... Comunque, chiudiamo con una... Giorgio, quindi tu hai collaborato anche con Cristina D'Avena? Vabbè ragazzi, io e Max abbiamo scritto e prodotto 50 sigle per Cristina, io ho duettato... non duellato, duettato con Cristina. Perché un po' uno potrebbe pensare, è arrivato, c'è Cristina D'Avena, è arrivato Giovanni, magari c'è una sorta di rapporto conflittuale, qualcosa. Questa è una frase che non userò con Cristina D'Avena, noi preferiamo Giorgio Vanni. No. No, ragazzi, no, vabbè, ma siamo due ambiti delle sigle dei cartoni animati un po' diversi. Cioè, lei ha un suo pubblico che è un pochino più maturo rispetto all'età, io ho un pubblico un po' più giovane e comunque noi abbiamo fatto delle cose veramente forti. Avete fatto la storia. Delle cose grandi per lei, cioè, per esempio la prima sigla dei cartoni animati, della prima sigla che abbiamo composto e prodotto per Cristina, è una grande soddisfazione per me, anche se non è conosciutissima. La prima è Imbarchiamoci per un grande viaggio, ma io l'ho fatta io ho detto a Max, no, la dobbiamo fare reggae, dai, voglio farla reggae, un reggae un po' rivisitato, però è stata una grande soddisfazione, a Cristina è piaciuta tantissimo, ma con Cristina ultimamente, non so, 2 anni fa,
anche perché ultimamente di produzioni purtroppo se ne fanno sempre meno. Abbiamo fatto questa canzone che fa parte dei testi di coda finali, appunto testi di coda per i Puffi, dove lei ha doppiato un personaggio dei Puffi. No, ma molto bene. Beh, abbiamo fatto delle cose bellissime con Cristina. Beh, Rossana, ragazzi, cioè Rossana impazziscono tutti. Sì. Rossana l'ha scritta Franco Fasano, composta Franco Fasano, il testo Alessandra Valeri Manera, cantano Giorgio Vanni e Cristina D'Avena, arrangiata dall'ammiraglio Max. C'è un team pazzesco, veramente un team. Bomba. Molto più forti loro. Sì, veramente. Tra l'altro, bomba, a proposito di pazzia, vi regalo un aneddoto. Un periodo, quando vivevo con dei coinquilini, avevo un coinquilino che era un tuo fan sfegatato. Che non... come si permetteva? No, il problema non era quello, che quello ovviamente lo condividevamo, è che non faceva altro che cantare le tue canzoni. Cioè, questo girava la pasta e Where is my destiny? Fino quando a un certo punto ho perso la propria e basta, cioè le conosciamo, gira la pasta e smettila. Almeno gira la pasta e canta Io credo in me, nel cuore. Sì, quello fu un momento in cui è sclerato praticamente. No, è vero. Cioè, non ne potevi più. No, devo dire che le cose che abbiamo fatto io e Max sono proprio tanto popolari, tanto popolari. Cioè, ieri siamo stati a RDS Next da Jody Cecchetto, Tony Pence, Red Nose, e ragazzi, cioè, su Twitch loro trasmettono appunto in radio e su Twitch, e arrivavano veramente tantissimi messaggi d'affetto, molto forte. Non penso ci sia persona qua, almeno in Italia, che non vi conosca. Se non vi conosce sbaglia e fate schifo. No, vabbè, no, tanta gente. Posso dire che stanno uscendo due bombe, due video bomba. Una del The Ciurma Song è la canzone che abbiamo fatto insieme alla Ciurma, cioè i ragazzi della Ciurma ci hanno mandato delle frasi che sono state messe insieme da Alessia Spera, la nostra collaboratrice, dove descrivono spiritosamente quello che hanno fatto nel primo lockdown. Noi l'abbiamo musicata, e il video di The Ciurma Song è una bomba, ragazzi, una bomba, uscirà tra poco, non so rispetto a quando andrà in onda il vostro podcast, magari sarà già uscito, ma The Ciurma Song. E poi continueremo col The Ciurma Show, ragazzi, perché sta andando molto molto bene. Figata, complimenti. Ultima cosa, Giorgio Vanni, The Gold Session volume 1, featuring Max Longhi e i figli di Goku, è il nuovo CD che uscirà, cioè un CD dove riarrangiamo delle sigle pazzesche. Vedo Davide sconvolto. Sì, no, è molto bello, bellissimo. Con i figli di Goku, cioè tutte suonate, una figata. Esatto. Bene, concludiamo così con questo momento di super hype. Veramente. Complimenti per tutte le tue iniziative, Giorgio. Insomma, grazie di aver partecipato al nostro podcast. Noi speriamo di vederti live il più presto possibile. Spero anch'io di vedermi in live. E ragazzi, ricordatevi sempre di ripetere a voi stessi: io credo in me, nel cuore mio, che non ha radici. Io credo in me e dico addio a Davide Marco. No, dico arrivederci a Davide Marco, arrivederci. Ed è un mega arrivederci anche a te, Giorgio. Bene, no, ragazzi, grazie. Attenti a quei due, Davide, Marco e Giorgio. Ragazzi, siamo d'accordo che quando arrivo poetto e anche a Nuoro mi fate andare, va bene, da qualche parte. Ovvio. Ti troverai anche disegnato nella nostra sigletta. Benissimo. Ciao. Viva la Sardegna! Grazie. Ciao. Davide, grazie, ciao. Ciao a tutti.